Ora vi vogliamo parlare della Siria che dopo 12 anni di guerra civile, oltre 500.000 morti, la maggior parte bambini, e dopo oltre 5 milioni di profughi, è stata riammessa all'interno della Lega Araba. Ne parliamo con Mattia Serra, esperto dell'ISPI. Mattia, buonasera. Buonasera. Ecco, c'è chi dice che questa riammissione della Siria un peso l'abbia avuto anche il Captagon, ovvero una metanfetamina che viene prodotta in Siria e consumata, diciamo esportata in gran parte del Medio Oriente. Ci puoi spiegare cosa c'entra il Captagon con la riammissione della Siria nella Lega Araba? Ecco, assolutamente. La remissione della Siria nella Lega Araba è il risultato di un processo cominciato verso la fine del 2018, quando alcuni paesi della regione, in primis gli Emirati Arabi Uniti, decidono di normalizzare i loro rapporti con Damasco. Ora, perché questo processo negli ultimi mesi è così tanto accelerato fino a portare alla riammissione della Siria nella Lega Araba? Sono tanti i fattori. Uno di questi è uno degli eventi di cui abbiamo parlato prima, in riferimento alla Turchia, ovvero il terremoto del 6 febbraio, che ha avuto un impatto decisivo anche per la Siria del Nord e che ha permesso ad Assad di rilanciare la sua immagine a livello internazionale. Però un tema è chiaramente anche il Captagon, una droga che viene prodotta in quantità industriali nella Siria, soprattutto nelle zone controllate dal regime. È una droga che negli ultimi 3-4 anni ha cominciato a inondare i paesi del Golfo, innanzitutto l'Arabia Saudita e gli Emirati Arabi Uniti. E per questi paesi il Captagon rappresenta una questione di interesse nazionale, sia per le sue, diciamo, implicazioni dal punto di vista della salute pubblica, ma anche dal punto di vista della sicurezza nazionale. Questo è il caso, ad esempio, della Giordania, un paese che ha cominciato a pagare un prezzo molto alto anche a Ecco, livello, ma a livello di. diciamo, i paesi della Lega Araba hanno posto come condizione alla Siria di interrompere il commercio di Captagon e poi l'avrebbero riammessa, oppure l'hanno riammessa nella Lega Araba senza condizioni? Com'è andata? Beh, sostanzialmente queste condizioni sono state poste, ma non sono mai state veramente firmate in un documento scritto. Quindi ci sono tavoli in cui questo argomento è stato discusso, in cui la Siria si è impegnata ad agire per lavorare e per bloccare, diciamo, il commercio di Captagon, però dal punto di vista pratico non è chiaro esattamente quali siano le condizioni che sono state veramente poste alla Siria. E qui vediamo nella vostra grafica i paesi che hanno votato a favore del reingresso della Siria, che sono, diciamo, la maggioranza. Esattamente, un ingresso che è sostanzialmente unanime. Il principale oppositore è stato il Qatar, che come sappiamo è stato all'interno della guerra civile siriana uno dei principali sostenitori dell'opposizione, soprattutto islamista, alla figura di Bashar al-Assad. Mattia Serra, grazie di essere A stato voi. con noi e buon lavoro.